Siamo qui, terza edizione di Strade di Birra, secondo giorno, è stato molto soddisfacente il primo, siamo carichi, pronti, c'è un'aspettativa insomma riguardo l'afflusso di persone per la serata, tra un po' partiamo con i concerti, location bellissima, persone bellissime, tanta festa, tanta birra, street food, la musica ha fatto sicuramente il suo, una bella cornice musicale, insomma. Tra un po' si parte e siamo pronti per il botto. Tanta buonissima musica quest'anno a Strade di Birra ed è sicuramente uno dei grossi passi che abbiamo fatto in avanti. Dalla bellissima musica suddivisa in 3 palchi con 15 band che suonano, con dei gruppi e dei personaggi di rilievo come Moses, Claudia Aru e Randaggiu, e del tantissimo set DJ da tarda notte in poi. A questa edizione di Strade di Birra quest'anno abbiamo 14 birrifici, dei quali 12 dell'isola, 12 birrifici isolani, tra cui dei grandi nomi come Mezzavia, P3 Brewing o il Brewpub Trulla, e 2 ospiti d'eccezione invece dalla penisola, Foglie d'Erba di Udine e Fabbrica della Birra Perugia, appunto del capoluogo umbro. Oltre ai birrifici chiaramente non poteva mancare una vasta scelta di street food, tra cui si spazia tra hamburger di pecora, pecora bollita, piuttosto che il panino di Cibum con la mortadella IGP di Bologna, piatti di pesce come dei primi ai frutti di mare e tantissimi altri, in abbinamento quindi a tantissime birre per questa grande edizione con 80 birre artigianali alla spina.